gruppo romagnolo, si chiama Extra Liscio. Fanno una specie di punk da balera. E questo è il ritmo del mio ciacce, il ritmo del mio ciacce. Il mio sogno da bambino era quello di poter essere a fianco di un maestro del liscio. Piaceva la mia voce, quindi sono entrato a far parte di questo mondo. Un lieve vento sottovoce ti prende. Perché la musica, quando è vera, non può morire, non può finire. Gam, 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 chiele. Secondo me gli angeli, secondo me gli piace il liscio anche a loro. Suona macchina del tempo, suona, suona e tutto cambierà. Voglio indietro la mia noia, la mia stanza.